È autunno nelle campagne del nord-est dell'Italia. Le foglie che cadono lasciano gli alberi spogli, svelando così dei nidi rotondi fatti di rami e di foglie. Sono i nidi degli scoiattoli rossi, costruiti come riparo per superare gli incombenti rigori dell'inverno. Ogni scoiattolo costruisce più di un nido, che usa indifferentemente per passare le notti invernali e le giornate nevose. Infatti, lo scoiattolo non va in letargo, ma di quando in quando, nelle giornate di sole, esce dal nido all'alba per cercare il cibo o per recuperare quello che ha pazientemente sepolto nel terreno all'inizio dell'autunno. Il nome scientifico dello scoiattolo rosso è Sciurus vulgaris. La parola Sciurus viene dal greco skiuros, che vuol dire che fa ombra con la coda. La parola vulgaris viene dal latino e vuol dire comune. Lo scoiattolo rosso si nutre di ghiande e dei semi che trova, come quelli dell'acero campestre sul quale ha costruito uno dei suoi ripari. Dopo una bella giornata passata a mangiare e a giocare con i suoi simili, lo scoiattolo, nel tardo pomeriggio o all'imbrunire, torna al suo nido, dove, col tepore della sua coda, dormirà cullato dalla ninna nanna cantata in lontananza dall'allocco e dalla civetta.